Guarda il frenometro, tutto esaurito. Vai, vai, vai! Vai Claudio! Buona! Buona Claudio! Buona Claudio! Buona Claudio! Buona Claudio! Diretti che è ok, pare al difensore. Sembra che intiamo giusto. Guarda, guarda, guarda! Buona! Buona Giampa! Ancora a Berna la proposta per andare сюда. Buona! buona Ale buona Lodi Non puoi andare Ancora Leo, ancora Vai Leo, stringi Leo, stringi Bene, com'è? Bene, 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 vai Leo Adesso Leo, adesso Vai Martio Goal, goal, goal Va bene, va bene Mattia Vieni la, vieni la Vieni la Buona Elia Vieni Ok, prova Buona Cetta, va bene Secondo me erano abbassati Vai, vai, vai Vai Eletto Arbitro Vieni la Oh ragazzi, un coccane! Oh ragazzi! Oh ragazzi! Oh! Ehi, è un po' lunga. Tornate, tornatevene, mettetevi a posto e giratevi. Ehi, è un po' lunga. Ehi, è un po' lunga. In fondo un uomo che non ha freddo, ma il cuore nel letto comando. Io ma tremo davanti al tuo seno. Ti odio e ti amo. Ehi, è un po' lunga.